duello sopra l'azzurro inafferrabile indefinito aggredito da nubi perennemente vagabonde in quella metamorfosi che svela pianto e gaudio e arbitrariamente si regala al cuore dentro l'incontenibile fardello di angoscia senza nome lacerazione e dramma dell'essere e del vivere rive dove approdare ferite ripetutamente dalla marea di sogni agonizzanti da quell'atroce incedere del nulla del mio fragile evolversi arduo ancora sperare senza tregua inconiugabile mistero di ciò che sono con ciò che diverrò oltre la soglia labile della concreta inconoscenza del mistero futuro